Ciao a tutti, amici del Capricorno. Benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Capricorno, tendenze energetiche generali per la prima metà di novembre 2023 abbiamo la morte. Amici del Capricorno, periodo di rinnovamento, periodo di tagli, periodo in cui si abbandonano probabilmente certe abitudini, certe attitudini, magari per qualcuno sono i vizi. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che queste sono letture collettive, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se non dovesse risuonare nulla o se voleste completare il messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. E per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato un video, lo trovate sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche la mia email, nel caso vogliate contattarmi, la vedete anche scritta qui e la trovate anche nelle info del canale. Ragazzi, queste sono letture generali, possono vibrare come lavoro, amore, sentimenti, famiglia, quello che vi pare, però cercate di adattare voi la lettura alla vostra realtà, proprio per questo motivo. Se poi volete qualcosa di più specifico sull'amore e gli affetti, questo tipo di letture usciranno la prossima settimana. Più avanti pubblicherò anche le letture specifiche per il lavoro e per i single. Allora, trovate sempre tutto nelle playlist comunque. Partiamo con la temperanza, un re di pentacoli, il mondo, un sette di spade, 8 di coppe, asso di spade e 3 di bastoni. Allora, signori, stavo dicendo, ragazzi, siamo tutti ragazzi. Perché mi sono focalizzata su questo re di pentacoli, perché ragazzi potrebbe far riferimento a un padre. Ho come la sensazione che potrebbe essere sia un padre che la persona di interesse. Allora, partiamo dall'inizio, partiamo da questa temperanza. È un periodo dove o arrivate da una fase di guarigione, o arrivate da una fase, diciamo, un po' di stasi, di tranquillità, dove magari qualcuno sta un attimino ricaricando le pile. È una fase di fermo quella da cui state arrivando. Ehm, o di tranquillità, di calma, di pace, di connessione col proprio vero sé. Ho come questa idea. Arriviamo a questo re di pentacoli. Allora, è qualcuno che è presente nella vostra vita? Se non lo è, lo conoscerete presto. E ho come la sensazione che qui non lo so, ci si potrebbero fare insomma dei castelli in aria con questa persona. Andiamo a vedere la temperanza. Ho visto un 2 di coppe. 2 di coppe, 4 di spade e 6 di coppe. Allora, direi che questa fase di tranquillità, di calma, può essere in una relazione lavorativa, in una relazione tra amici, ma molto fortemente in una relazione di coppia. E anche qui il 4 di spade, l'arcano minore della temperanza. È come se si fosse raggiunti un certo tipo di tranquillità in una relazione. Andiamo a vedere questo re di pentacoli. Oppure per qualcun altro, ragazzi, è una relazione dove state cercando di portar pazienza, di rimanere tranquilli. Che brutte. Scusate, però abbiamo un 7 di spade, un cavaliere di spade e un 4 di pentacoli. Qui c'è qualcuno che vuole fuggire. Per quello dico che sono brutte, perché
ho la sensazione che qualche tipo di questione potrebbe venire a galla, perché 7 di spade ce l'avete anche qui. Qui c'è qualche cosa, ragazzi, che vi farà arrivare al punto di dire no, basta. Bugie che vengono a galla, sotterfugi, cose fatte di nascosto. Potrebbero anche essere dei soldi rubati. È come se fosse un finto re. Come vi dico? È come se fosse una persona che mostra un certo tipo di realtà fuori, però poi dentro è come se non fosse così sincero, onesto, trasparente, cristallino, disposto a stare, disposto a. Ah, ricordo che io parlo di uomo perché è un re, ma comunque si intende sempre un'energia, quindi potrebbe anche essere una donna, se per esempio voi che guardate siete uomini. Andiamo a vedere il mondo, asso di coppe e giustizia. Qui c'è qualcosa che voi già sapete. È come se si volesse iniziare qualche cosa, si volesse iniziare di nuovo magari con questa persona, però in modo più equilibrato, in modo più giusto, perché comunque io come se già partite da una fase di guarigione e poi si ripresentano le bugie qui e le bugie qui, è perché questa persona ha già un'attitudine nei vostri confronti. È una persona che probabilmente per non prendersi le proprie responsabilità tende a scappare dalle conversazioni. Vi dico, tendenzialmente l'energia del re di denari è molto positiva, però son queste 2 carte sotto per spiegarlo che mi fanno pensare che sia una persona che sia abbastanza dedita all'apparenza e poi in realtà, in sostanza, vi raggiri un po' come vuole lui o lei. È per quello che qui c'è questo mondo, come ci fosse se ci fosse la necessità di cambiare il mondo, di cambiare il modo in cui le 2 persone in cui gestire la relazione, direi. Andiamo a vedere il 7. Ok, abbiamo un 3 di bastoni che avete già qui e un asso di pentacoli. Vi faccio notare che avete già 3 assi, c'è voglia di ricominciare. Difatti anche qui la morte è una carta di tagli, c'è voglia di cambiare qualche cosa, c'è voglia di giustizia, di rimettere le cose in equilibrio, c'è voglia di essere valutati nel giusto modo, c'è voglia di tempo anche semplicemente, no? Per qualcuno potrebbe essere una mancanza di tempo. Il punto, ragazzi, è che tutto quello che viaggia intorno ai progetti, a un nuovo inizio concreto, a una nuova casa, sono bugie. Anche se fosse, per esempio, una situazione di lavoro e questo fosse un capo, lo vedo come se fosse un capo disposto a dirvi di tutto pur di ottenere quello che voi avete, quello che gli potete dare. E vi dirò, se così fosse, potrebbe anche essere una cosa, diciamo, con un accordo verbale, senza che sia regolamentato. Quindi magari vi promettono che poi in un futuro potrebbe esserci qualche cosa di concreto, ma son bugie. Andiamo a vedere un 8 di coppe. Guardate, un altro 8 di coppe per spiegare l'8 di coppe. Sì, è che qui avete bisogno di prendervi un tempo per rivedere un attimino i vostri programmi, per capire che cosa volete voi dal futuro, per capire che cosa volete voi da questa situazione, da questa persona. E l'8 di coppe è l'arcano minore dell'eremita. Parla di un viaggio introspettivo. Siete voi che dovete ricercare. È un po' come il siete voi che dovete pensare a che tipo di futuro volete, con o senza questa persona, con o senza questo lavoro. Sta di fatto, ragazzi, che poi abbiamo un asso di spade. Qui qualcuno farà scoppiare una bomba. Andiamo a vederlo. Ecco perché. Che male.
ragazzi, non vi nego che potrebbe esserci qualche sorpresa, brutta sorpresa. Ehm, e sì, potrebbe essere che scoppi una bomba. Molte persone, cioè nel senso, per molti di voi sarete voi a parlare, a portare questa verità alla luce, anche se non siete voi che avete fatto questa cosa, ok? Perché qui comunque c'è un tradimento. Guardate, io ho come la sensazione, portate pazienza, ma che se fosse una storia romantica, è un po' come se qui qualcuno stesse cercando di mantenere in equilibrio una relazione che in realtà si basa su delle menzogne, su una mancanza di amore, si basa su quello che non è un equilibrio, sono illusioni quelle che vi stanno raccontando. E qua vi dicono, fatevi un attimo un esame di coscienza, cercate di vedere quello che realmente è realizzabile o quello che no, e semplicemente prendete coscienza. Potrebbe esserci una morte dell'ego, nel senso che potreste rendervi conto che tutto quello su cui avete pensato e ricamato fino ad adesso, effettivamente potrebbe essere che non si avveri, però meglio accorgersene subito che magari rimanere in questa situazione per delle settimane, per dei mesi o per degli anni. C'è parecchio egoismo da parte dell'altra persona. C'è due volte il sette di spade. Il sette di spade è una di quelle carte che vi dice che si è disposti a dire o fare di tutto pur di ottenere quello che si vuole per i propri interessi personali. È una carta di forte egoismo, è una carta di frode, di truffa, di ladri, di bugie. Io non mi fiderei di quest'ora di denari. Andiamo a vedere il 3 di bastoni perché comunque c'è, wow, 4 di bastoni. Bene, fante di coppe appeso, molto bene. Beh, molto bene, dipende dai punti di vista. Nel senso che se è questa persona che a un certo punto prova a chiedervi scusa e vi cerca di reincantarvi, ossia che con le parole di nuovo cerca di chiedervi scusa, di farvi vedere un nuovo futuro insieme felice, il 4 di bastoni è la carta delle anime gemelle. Tenete presente che però è un fante di coppe. Sono quelle persone che prendono le decisioni troppo influenzate dall'emozione del momento, ma poi il giorno dopo si dimenticano delle promesse che han fatto. Quindi giustamente come dice l'eremita, eh, l'appeso non l'eremita, ehm, valutate le cose bene, valutate le cose da un altro punto di vista e tenete presente che se l'altra persona è così, o la accettate così com'è e amate pregi e difetti, o se proprio l'altra persona non vi sta bene perché vi fa soffrire troppo, siete voi che dovete cambiare la persona. Cambiare la persona nel senso scegliere un'altra persona, non cercare di cambiare quella persona lì, perché quello non va fatto. Ok? Quindi o accettate la persona così com'è, pregi e difetti, oppure vi rivolgete verso un'altra persona. Perché se quando ci si trova nelle dinamiche di voler cambiare un altro è perché in realtà non si vibra insieme, però magari si è già vissuto insieme 2 o 3 anni e ci si fanno quei dubbi del tipo ma mica voglio buttare via tutto questo per quella piccola cosa lì, però intanto voglio cambiare quello, voglio cambiare quello, voglio cambiare quell'altro. Alla fine, ragazzi, è come dire sto con questa persona ma ne vorrei un'altra. Ci sono delle prospettive di scuse comunque alla fine del periodo. Però la carta dell'appeso vi mette un po' all'occhio, vi mette un po' in guardia. Perché, ragazzi, perdonare qualcuno vuol dire rilasciare il rancore verso questa persona. Non vuol dire che automaticamente l'amicizia, la relazione, quello che è, ritorni al punto di prima, ok? Perché è impossibile, perché qualcosa si è rotto, quindi è impossibile che si ritorni al punto di prima, ok? Quindi quando voi perdonate qualcuno, non date per scontato di dover riprendere questa persona nella vostra vita, perché sono due cose diverse. Rilasciare il dolore e dire a questa persona, ok, ho capito perché ti sei comportato così,
provo compassione, cioè patisco con te, provo la tua stessa passione, con passione, scusate, posso provare a capirti, posso perdonarti, però la domanda è: io sono disposta ad accettare di nuovo la stessa persona con di nuovo le stesse dinamiche di comportamento nella mia vita? Me lo merito? Sì? No? Quello poi lo decidete voi, ognuno ha il libero arbitrio. Rendetevi conto che create la realtà in base a quello che accettate nella vostra vita. Se questa persona si comporta male, vi dice bugie e a voi non va bene, smettete di vedere questa persona, perché le persone non cambiano, ok? A meno che il cambio non sia voluto da loro stessi e facciano un certo tipo di percorso terapeutico per cambiare, purtroppo siamo noi che dobbiamo decidere di cambiare noi stessi, non sono gli altri. Gli altri ci possono aiutare, ci possono guidare, ma non possono fare il lavoro per noi. Il pensatore, guardate, carta numero 44, la sento molto in vibrazione con la carta dell'appeso. Qui vi dicono proprio: riflettete bene. Sono 2-4. Guardate, 4-4 fa 8 ed è la carta del 8 di coppe, mi viene subito, mi casca l'occhio lì, perché è un po' come dire: pensate ai cicli che si ripetono, pensate quante volte la stessa dinamica di comportamento è già successa all'interno di questa situazione lavorativa, piuttosto che emotiva, insomma, quello che per voi è, però pensate a quante volte 4-4, un numero doppio, si è riproposta l'idea di trovare una nuova stabilità. Qui manca una regolarizzazione, manca un'ufficializzazione, ragazzi. Se fosse una questione lavorativa, ho come la sensazione che il capo voglia raggiungere i suoi obiettivi e voi siate semplicemente un numero. Attenzione poi alle false promesse di metà mese. Amici del Capricorno, questo è quello che avevo per voi. Spero comunque che la lettura vi sia stata utile. Fatemelo sapere con un commento. Se avete piacere potete mettere like, iscrivervi o condividere il video. Se volete abbonarvi ma non trovate il tasto abbonati, potrebbe dipendere dal modello del telefono piuttosto che dagli aggiornamenti che avete fatto. Ok? Provate da un'altra macchina, quindi da un altro telefono, dal computer, oppure da un altro account. Se poi continua ad esserci il problema, voi o me lo scrivete nei commenti o me lo scrivete via mail, cerchiamo comunque di risolvere insieme il problema. Bene, vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!